fa eco dentro l'essere di Dio. And they are re-echoed on our chakras. Et l'écho est renvoyé sur nos chakras. E questo eco viene ritrasmesso sui nostri chakras. And then the chakras start opening more. Et c'est à ce moment que les chakras s'ouvrent plus. So the flow of the grace of God is received. Ainsi, le flot des vibrations de Dieu est reçu. E allora questo eco che viene sui nostri chakra apre di più i nostri chakra e così la grazia di Dio è ricevuta. But only a realized soul should chant a mantra. Mais seulement un être réalisé peut formuler un mantra. Solo un'anima realizzata può dire un mantra, Because without connection, how will it reach God? Parce que sans connexion, comment peut-on atteindre Dieu? perché senza connessione come potrebbe questo mantra attingere Dio? It is a vicious circle. C'est un cercle vicieux. Un circolo vizioso. Now, one may say that, Mother, you cannot get realization unless and until you get the grace of God. On pourrait dire, mère, on ne peut pas recevoir la réalisation avant de recevoir la grâce de Dieu. In questo circolo vizioso si potrebbe dire, ma allora madre, non si può ricevere la realizzazione se uno non ha ricevuto la grazia di Dio. And the chakras won't open by a person who is not a realized soul. Et les chakras ne vont pas s'ouvrir par quelqu'un qui n'est pas un être réalisé. E i chakra non si potranno aprire da una persona che non è realizzata. Without opening the chakras, you cannot get realization. Et sans ouvrir les chakras, on ne peut pas recevoir la réalisation. Senza aprire i chakra non si riceve la realizzazione. That's how the play of the mother comes here. C'est alors que le jeu de la mère vient sur la And scène. of all the saints, like you. Et de tous les êtres réalisés comme nous. È lì che il gioco della madre entra e delle anime realizzate come degli santi come noi. I would say the Sahaj Yogis have to break this vicious circle. Et c'est aux Sahaja Yogis qui doivent briser ce cercle vicieux. E dunque tocca ai Sahaja Yogi di aprire questo cerchio vizioso. You have to raise the Kundalini yourself. Vous devez vous-même élever la Kundalini. Voi stessi dovete alzare la Kundalini. Once you raise the Kundalini opens the chakras a little bit. Lorsque vous élevez votre Kundalini, elle ouvre les chakras un peu. Quando voi aprite le Kundalini, i chakra si aprono un pochettino. Because you have given your vibrations to the chakras. Parce que vous avez donné vos vibrations à vos chakras. Perché voi avete dato le vibrazioni ai chakras. So once she knows there is a Sahaj Yogi standing behind the seeker, she rises with confidence. Lorsqu'elle sait qu'il y a un Sahaja Yogi derrière le chercheur, à ce moment-là, la Kundalini s'élève. Perché quando la Kundalini sa che c'è un Sahaja Yogi che lavora su un ricercatore, allora la Kundalini si alza. She knows you are her brothers and sisters. Elle sait qu'il est un frère ou une sœur de cette Kundalini. And that you belong to the same family as she does. Et qu'elle appartient à la même famille. Et qu'ils appartiennent à la même famille qu'elle. Perché allora la Kundalini sa che ci sono fratelli e sorelle accanto e che tutti appartengono alla stessa famiglia. She knows the land where she has to grow, see, so she can feel that, and then she rises in her dignity. Elle sait à quelle terre elle appartient. Et à ce moment-là, elle s'élève dans toute sa dignité. Lei sa in che terra appartiene e allora si alza nella sua dignità. That's how she breaks this vicious circle. C'est alors qu'elle brise ce cercle vicieux. È così che lei apre questo cerchio vizioso. That's why in the beginning we don't tell them about the mantras. C'est pour cela qu'au début, on ne parle pas des mantras. Because in the mantras you have to accept me as the deity. Parce que à travers les mantras, on doit accepter Mataji comme déité. È per questo che all'inizio non si dicono i mantras,
Perché con i mantras sanno che debbono accettare Mataji come la deità. In this advent of mind, it is made compulsory that you have to recognize me. Dans l'avènement de Mataji, il faut maintenant la reconnaître. È per questo che adesso con l'avvenimento di madre è obbligatorio di riconoscere madre. Because this is very precarious, the resurrection time we can call it, or the time of your last judgment. Parce que ces temps qui sont très précaires sont ceux du dernier jugement. Perché questi tempi adesso sono molto critici, visto che sono i giorni dell'ultimo giudizio. First, the realization has to be given without any recognition. En premier lieu, la réalisation doit être donnée sans aucune reconnaissance d'abord. In primo luogo, la realizzazione deve essere data senza nessun riconoscimento, But not to those who are denying or insulting me. Mais pas à ceux qui dénient ou qui insultent Mataji. ma non a coloro che rifiutano o che insultano madre. Under any circumstances they cannot get realization, whatever you may try. Dans aucune circonstance, ils ne peuvent recevoir la réalisation, quoi que vous essayiez. In nessuna circostanza queste persone riceveranno la realizzazione, anche se provate di tutto. Even after realization, if people start thinking against me, vibrations will stop. Même après la réalisation, si on pense contre Mataji, à ce moment-là, les vibrations vont stopper. Anche dopo la realizzazione, se voi pensate o se qualcuno pensa contro Mataji, le vibrazioni smetteranno. Because of Sahasrara. À cause du Sahasrara. And the heart has to be completely in unison with me. Otherwise, Sahasrara is closed. Il faut que le chakra du cœur soit absolument ouvert, autrement, à l'unisson du Sahasrara, de Mataji, autrement le Sahasrara sera également fermé. E questo per importanza dello Sahasrara. Se il cuore non è all'unisono con madre, il Sahasrara rimane chiuso. Now those people who are simple, who are full of open hearts, you see, such people understand me very well and they just put me in their hearts. Maintenant, les gens qui sont très simples et qui ont le cœur ouvert acceptent tout de suite Mataji et la mettent dans le cœur. Le persone che sono semplici, che hanno il cuore aperto, mettono subito Mataji dentro il loro cuore e la accettano subito. After realization, after going through the understanding of Sahaja through their mental activity, also the intellectuals understand me and recognize me in a little circle. Maintenant, pour les gens qui sont pas aussi simples et qui n'ont pas aussi le cœur ouvert, ils peuvent aussi, après un certain temps, comprendre Mataji, même à travers le processus de la compréhension de Sahaja Yoga. Adesso coloro che fanno tutto passare tramite il mentale, che sono troppo intellettuali, anche a qualche di loro sarà dato di aprirsi un pochettino e di riconoscere e ricevere madre nel loro cuore. After the puja, when they receive the blessings in a very blissful state they achieve, then they realize the value of puja also, afterwards. Et après un puja, ces gens auront leur cœur plus ouvert et pourront comprendre, recevoir mieux Mataji. Dopo il puja, ma dopo soltanto, queste persone capiranno il valore di questo stato in benedizione tanto sereno e lì capiranno il valore del puja. Now in India, where the puja system has been traditionally coming and has been maintained quite a lot, they understand it without any mental processes.
En Inde, où le puja est une institution millénaire, ils n'ont pas besoin de comprendre tout ça avec leur mental. In India, dove si fanno pujas da tanto tempo, non hanno bisogno di capirlo tramite il loro processo mentale. But when they meet somebody, an intellectual who has become a Sahaja-yogi, you see, they can't understand them. Mais lorsqu'ils rencontrent un Sahaja Yogi qui est un intellectuel, ils ne peuvent souvent pas le comprendre. Quando incontrano queste persone, un Sahaja Yogi intellettuale, non lo possono capire. They don't want to listen about it, the whole rigmarole of the whole movement of the brain. Ils ne veulent pas entendre parler de tout ce mouvement du mental. Some of them, Non vogliono sentir parlare di tutto questo movimento del mentale. and some of them who try, you see, little westernized, they try, you see, they develop an inferiority complex. Et ceux qui essayent de le faire et qui essayent de s'occidentaliser, ils développent un complexe d'infériorité. And they go to the left side. Et ils vont du côté gauche. E gli indiani che provano di occidentalizzarsi sviluppano un complesso di inferiorità e allora vanno sul lato sinistro. But there is no need to understand it with mental, to all the time analyze it through your mental process and then to understand everything and then become Sahaja-yogis with the heart open. It's rather very circuitous. But what to do? They have gone that way, so they have to come that way. Mais il n'est absolument pas nécessaire de comprendre un puja et de l'analyser et d'essayer de comprendre tout cela mentalement. Mais enfin, si c'est la façon dont ils ont toujours compris les choses, ils le feront quand même. Mais ce n'est pas de ce côté-là qu'il faut accepter et recevoir un puja. Non è necessario di capire il puja tramite queste circonvoluzioni mentali, però se vogliono capire soltanto attraverso questo modo, non c'è altro da fare che di accettare questo, di passare tra questo processo mentale. Because even if they become Sahaja-yogis, they start questioning and thinking about it and worrying about it. Parce que souvent, ils posent des questions et s'inquiètent à propos de ça. Perché anche se diventano Sahaja Yogi fanno domande, si preoccupano per tutto questo. So the false people just mesmerize them and take advantage of that mesmerism. Et ainsi, les personnes qui sont fausses et malveillantes les hypnotisent et prennent avantage de cette façon de faire. E così gente falsa approfitta di questo tipo, questa attitudine e allora ipnotizzando utilizzano questo potere ipnotico. So one should not feel bad if you feel like analyzing, you should go ahead with it. Because I cannot stop your speed. I am not going to mesmerize. Mataji dit que si on continue d'analyser, tant pis, il ne faut pas le stopper. De toute façon, Mataji ne nous hypnotisera pas. Mataji dice che se voi vi la sentite di analizzare e decorticare tutto, non dovete sentirvene colpevoli, continuate perché Madre non vi farà smettere di questo perché non vi vuole ipnotizzare. In Sahaja Yoga, the freedom is to be respected. Dans Sahaja Yoga, la liberté doit être respectée. In Sahaja Yoga la libertà deve essere rispettata. But we do not allow people to come for puja who have not achieved a certain amount of understanding mentally of Sahaja Yoga from the Western people, not in India, but here there is a restriction. Pour les Sahaja Yogis occidentaux, Mataji dit que on n'accepte pas au puja des gens qui n'ont pas déjà quand même compris à un certain niveau mental
Sahaja Yoga. Per gli occidentali, non per gli indiani dove non c'è problema, per gli occidentali non devono essere autorizzati a partecipare a un puja se non hanno già attinto un certo stadio di accettanza oltre queste domande mentali. Because supposing in India, I do not explain to them, they don't want to know. They know that they'll get vibrations. Parce qu'en Inde, Mataji n'a pas besoin de leur expliquer. Ils savent qu'ils recevront des vibrations. Perché in India la gente non vuole sapere nulla, sanno che riceveranno le vibrazioni. They already know about vibrations, so I don't have to tell them you will get more vibrations. If they get more vibrations, they know I am the Shakti, that's all. I don't have to explain. Mataji dit qu'en Inde, elle n'a pas besoin d'expliquer. Ils savent quel est le pouvoir, la Shakti, et qu'ils vont avoir des vibrations. Like as you can make out which is the best wine, they can make out who is the real person. Comme nous savons distinguer quel est le vin le meilleur, eux savent distinguer qui est la personne authentique. They know the taste of it. Ils savent le goût de cela. Perché in India la gente non ha bisogno di spiegazioni per sapere che riceveranno più vibrazioni durante un puja. Ci vanno, sentono più vibrazioni e dunque sanno che madre è la Shakti, il potere primordiale. Come noi non abbiamo bisogno di spiegazioni per sapere qual è il vino migliore, loro lo stesso sanno il gusto. Now once in a puja, I had about 6,000 people had touched my feet. So I said in a puja, now please don't have, people need not touch my feet. I said it. But they thought it was Dhumal who suggested, so they all got after his life. They said, you only want to take all the blessings from others' feet and you didn't want us to take it, and they got out. À un puja, Mataji a dit qu'il y avait à peu près 6000 personnes qui voulaient toucher ses pieds. Parce que Dhumal, qui est un grand Sahaja Yogi hindou, avait dit qu'en touchant les pieds de Mataji, ils auraient des bénédictions. In India un puja c'erano 6.000 persone che sono voluti avere il darshan di madre ai suoi piedi perché Mr. Dhumal, un grande Sahaja Yogi indiano, gli aveva detto che riceverebbero più benedizioni se toccano i suoi piedi. Another thing is, you see, in the West, I never used to make the Panchamrita with my feet but with my hands, because here people would think that that's a dirty thing feet is and we should not have of the feet, you see. But actually the feet are very powerful and they can never be dirty. Mataji dit qu'en Occident, les gens pensent que les pieds sont sales à cause de la... Oui, le puja se fait avec les mains plutôt qu'avec les pieds, parce que les Occidentaux pensent que les pieds sont sales, mais en fait, les pieds sont très puissants et ne peuvent pas être salis naturellement. E in Occidente madre fa piuttosto il puja con i mani perché in Occidente le persone pensano che i piedi, essendo sporchi, non si possono venerare per un puja e non sanno, non accettano che i piedi sono molto più potenti e che essendo così potenti non possono essere sporchi. Like the river Ganges has vibrations. And if you have the water of Ganges, you will see that it will never be dirtied. On the contrary, whatever are inside that, because it's never sort of very kept clean, whatever dirt has gone into it, it settles down and doesn't dirty the thing at all. It's very clean water, all the time vibrating. Il en est de même de la rivière du Gange qui est vibrée, et si vous voulez, toute la saleté qui est dans cette rivière se condense par exemple dans le fond, et l'eau n'est jamais sale, elle coule toujours très propre. E lo stesso con il fiume Ganga, non può mai diventare sporco e tanto emette tante vibrazioni, il sporco va semplicemente al fondo e l'acqua è sempre pura. So one must understand whatever is pure, which is responsible for purity, which is the source of purity,
can cleanse any impurity. So how it can be impure? Ainsi, il faut comprendre le principe de la pureté. Ce qui est absolument pur ne peut jamais être sali et peut purifier tout. Così si deve capire il principio della purezza. Ciò che è puro non può allora diventare mai impuro perché non viene toccato. But with the brain, if you think it is so limited, you cannot think of something which is just the embodiment of purity. Mais avec le mental, si on pense, on ne peut jamais concevoir quelque chose qui est le symbole de la pureté parfaite. E con il mentale è troppo limitato per concepire che qualcosa può essere tanto puro perché è la manifestazione della purezza assoluta. This is the point we have come now, where I think I should talk about the absolute. Et maintenant, Mataji dit que elle est arrivée au moment où elle va vous parler de l'absolu, That is Sri Ganesh. qui est Sri Ganesha. Today is his puja. Aujourd'hui, c'est son puja. It's a very great thing that this puja we are doing in Geneva, in Switzerland. C'est un très grand honneur pour les Genevois et pour les Suisses d'avoir ce puja chez eux. E oggi dunque è arrivato il momento di parlare dell'assoluto e l'assoluto della purezza è Sri Ganesha. È un molto grande onore per la Svizzera, per Ginevra, che questo puja sia svolto qui. Geneva is the right heart, I think. The way it is against right heart. Genève et le côté droit du cœur, Mataji dit. Et c'est pour ça que c'est la façon dont il agit contre le côté droit du cœur. E Ginevra è il lato, è il cuore destro, e perché c'è attività contro il cuore destro. Everybody's life is a tragedy like Ramayana here. La vie de chacun est une tragédie, comme celle de Rama. La vita di ognuno è una tragedia come la vita di Sri Rama. And that is why it is very important that Sri Ganesha should be worshipped here. Et c'est pour ça qu'il est très important que Sri Ganesha soit vénéré ici à Genève et en Suisse. E perciò è tanto importante che Sri Ganesha venga venerato qui in Svizzera. Now, Sri Ganesha, as you know, is the embodiment of innocence. Comme vous savez, Sri Ganesha est l'incarnation de l'innocence. Come lo sapete, Sri Ganesha è la manifestazione, l'incarnazione dell'innocenza. Now, Ganesha's color is red or orangish because the child, when it is conceived as a fetus, the first color it sees is orange or the red one of the mother's womb, of the blood. La couleur de Sri Ganesha est rouge ou orange parce que le fœtus dans le sein de sa mère, la première couleur qu'il voit est orange et rouge. C'est la couleur du sang. E il colore di Sri Ganesha è rosso-arancione perché è il primo colore che vede il fetus nell'utero della sua madre, il sangue e i colori. In Sahaja Yoga, now you must have learned that every action has a reaction which acts. Dans Sahaja Yoga, vous devez avoir compris que chaque action a sa réaction qui marche, qui réagit. Adesso avrete capito che in Sahaja Yoga che ogni azione ha la sua reazione che a turno suo reagisce.